Caro Babbo Natale, quest'anno vorrei tanto un bambino con cui giocare. Caro orsetto, vieni da me, io ti voglio per davvero. Vorrei che venissi a casa mia a fare merenda con te. Ti dico pure come si chiama la mia fidanzata. Ti posso insegnare a giocare con l'iPad. Giochiamo le costruzioni. Allora, intanto si chiama Valeria. Si piacerebbe fare l'astronauta? È intelligente pure lei. Vogliamo cantare? Si potrebbe mascherare tutti i giorni da ballerini. Possiamo ballare così? Ma dov'è? Ti porterò a fare un giretto con la mia moto. Vieni da me. Guarda il bel disegno che ti ho fatto. Caro orsetto, io ti aspetto. Senni me! Sono io la bambina che stai cercando. Ti voglio bene. Io ti aspetto e orsetto. A Natale esaudiamo i desideri di tutti. Senni me! Grazie a tutti.